Vai. Bravo. Nulla fa catticchiato, ragazzi. Lo picchiano un bel po' i scarponi, oh. Esci. Perché lo primo. Madonna. La resistenza che fa. Ecco. Fa un sacco di resistenza. Vedi che finisci troppo impenano di qui, fa troppa resistenza, bisogna mettere una molla che li tenga più perché tu capirai vola, normalmente vola mezzo motore. La cazzo è brutto. Mettergli una molla che non gli faccia andare le punte in alto, perché c'è una molletta che le tiene le punte un po' alte, leggermente alte in modo quando a terra non punta, no? Però così è troppo l'aria la fa sempre tutto motore. Provi un tonneau su profonda. Passaggio lento. Otto cubano, se gliela fa. Oh, no, se gliela fa. Arriva alla sommità che senza praticamente installo. Circuito di atterraggio, sta tutto seduto, che brutta sera. Vento al traverso sulla pista. Bello. Bellissimo.